Ciao a tutti, bentornati! Oggi nail art ispirata a wheel wash. Lo conosciamo tutti, un ragazzo famosissimo qui su youtube, fa video divertentissimi. Allora, per farlo utilizzate uno smalto glitterato, uno smalto sempre da nail art verde per fare la scritta wheel e che dire ragazze, se vi interessa seguite il tutorial. Innanzitutto stendo su tutta l'unghia uno smalto trasparente e ragazze, senza aspettare che si asciughi, andrò ad applicare lo sticker. Il prossimo passaggio e l'ultimo sarà quello di prendere uno smalto da nail art e andare a delineare la French sotto lo sticker. Si può decidere qualsiasi colore, naturalmente, ci possiamo divertire come vogliamo. ragazze, la nail art è finita, questo è il risultato finale. Spero che comunque sia gradita un'idea carina per questo personaggio che è davvero, Guglielmo, è diventato davvero un talento qui su youtube. Io saluto tutte voi, saluto tutti, spero che comunque lo guardi anche lui questo video. Lo ringrazio e ciao a tutte ragazze, alla prossima, ciao! Grazie! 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 Grazie!